Il punto della settimana con Nicola Ottaviani. Perché la belva e perché soprattutto la belva civile? Perché ogni cittadino davanti alle ingiustizie, davanti alla politica intesa come vecchia maniera, davanti all'insicurezza, davanti alla richiesta di servizi dello Stato o davanti ad una tassazione iniqua, si sente davvero una belva. E allora la reazione quale dovrebbe essere? Quella di occupare le strade, le autostrade o le stazioni o incendiare le autovetture delle forze dell'ordine come vorrebbe fare una certa sinistra per paralizzare il paese, per portarlo magari nel caos? Assolutamente no. La reazione, quella composta, quella sana e soprattutto intelligente, ma anche ferma e qualificata, è quella di portare avanti le riforme nel nostro paese e nelle nostre istituzioni. Vediamo come. E la chiamano estate, questa estate senza te, ma non sanno che vivo ricordando sempre te. Il profumo del mare non lo sento, non c'è più. Perché non torni qui, vicina a me? E le chiamano notti, queste notti senza te, ma non sanno che esiste chi di notte piange te, ma gli altri vivono, parlano, amano e la chiamano estate, questa estate senza te. Gli argomenti dei quali ci occupiamo questa settimana sono argomenti, come al solito, di attualità, ma dobbiamo dire alcuni di questi suscitano davvero rabbia e compassione, rabbia per la fattispecie che andremo a trattare e compassione, ma compassione brutale, non passionevole, nei confronti dei soggetti che si sono macchiati di comportamenti che, seppure non vogliamo definirli reati, sono comportamenti che non hanno nulla a che fare col buon vivere civile. Iniziamo proprio da quest'ultimo argomento. Sappiamo tutti che nel corso dell'ultimo fine settimana vi è stato un fatto luttuoso, un fatto di una gravità inaudita che ha coinvolto un ministro, il ministro agli affari sociali, il ministro La Roccella, che si è vista scomparire di fatto dinanzi ai propri occhi quello che era il compagno di una vita, Luigi Cavallari, il proprio marito, un docente universitario, un accademico di lungo corso, un ingegnere, una persona tra l'altro composta, che aveva sempre accettato di fare una sorta di first lady al maschile nel corso degli anni, quindi di stare in modo composto accanto ad una donna che ha mostrato enorme sensibilità nei confronti delle categorie più vulnerabili del nostro paese, che ha promosso davvero
tutto quello che riguarda il mondo della disabilità, portandolo al centro dell'attenzione del governo e del Parlamento. Ebbene, che cosa avviene rispetto ad una sciagura inenarrabile come questa che si è consumata sul lago di Vico, allorché il ministro Roccella ha visto scomparire di fatto da un barchino quello che è stato il compagno di una vita. Abbiamo assistito per l'ennesima volta allo scempio di quelli che alcuni hanno definito in modo assolutamente improprio leoni da tastiera. In realtà andrebbero definiti come dei soggetti minus abens da tastiera e nulla di più, perché hanno speculato su questo lutto enorme, su questo dolore che non riguarda soltanto la famiglia del ministro, ma riguarda tutti coloro che credono nell'importanza della solidarietà, nell'importanza soprattutto dello stare insieme, dello stare uniti in momenti di difficoltà come questo. Ebbene, questi personaggi assolutamente esecrabili, non definibili in altro modo, sono riusciti a speculare attraverso i social, inviando al ministro Roccella addirittura i complimenti per quello che era avvenuto, le felicitazioni, felicitazioni non di maniera ma addirittura stucchevoli, e quindi i rallegramenti per quello che era avvenuto con la perdita luttuosa. Come possiamo definire un comportamento del genere, se non un comportamento che dà la dimensione di come i social alcune volte siano delle pistole fumanti, delle pistole che vengono lasciate in modo armato nelle mani di chi non è in grado neppure probabilmente di sopprimere una zanzara o una mosca nella propria vita reale. Eppure, rispetto a quello che è avvenuto e rispetto a quello che è stato registrato in alcuni momenti come quello di domenica, il social può apparire, anzi appare, si mostra come un qualche cosa di deflagrante, di distruttivo rispetto a quella che è la coesione sociale, rispetto a quella che è la necessità in alcuni momenti che la società civile faccia quadrato, faccia massa critica nei confronti dei folli, ma faccia soprattutto quadrato a fianco a chi ha bisogno di un sostegno, a chi ha bisogno in alcune ore addirittura di ritrovare il corpo, il cadavere della persona che è stata a proprio fianco per una vita intera, e deve invece inopinatamente assistere anche ad uno sciacallaggio quotidiano, anzi possiamo definirlo ad horas, rispetto a quella che è una perdita di un familiare diretto. Ora, che spiegazione dare a tutto questo? Perché la Roccella è un ministro di centrodestra, è vicina a quelle che sono le sensibilità politiche, intellettuali della Lega? La Roccella, perché è una donna, deve subire tutto questo, e perché magari fa invidia rispetto ad altri che non sono riusciti a ricoprire quel ruolo come classe dirigente? Fa invidia più semplicemente perché la sua compostezza per anni è stata un punto di riferimento, è stata un elemento di bon ton all'interno di un panorama politico spesso degradato, spesso fatto di soggetti che in modo scomposto hanno cercato di portare avanti le proprie idee sì, si fa per dire, ma in realtà sono null'altro che congetture. Pensiamo a coloro che per anni hanno brandito Spinelli, le cosiddette canne, tanto per essere chiari, in pubblico, anche alla Camera o al Senato, per dire ma io calpesto la legge e cerco di portare avanti quelle che sono delle costruzioni di ingegneria sociale, soprattutto di coesione, in un modo diverso rispetto a quelle che sono le indicazioni che promanano da chi in modo composto, come la Roccella, invece ha portato avanti modelli di società civile replicabili e soprattutto civili, soprattutto inseriti all'interno del contesto di quello che è il rispetto delle regole del nostro ordinamento. E allora al ministro Roccella va sicuramente la nostra massima solidarietà, come va però il nostro massimo disprezzo nei confronti di coloro che anche in questa vicenda hanno dimostrato di non avere
quei minimi rudimenti, quei minimi concetti e soprattutto quei minimi principi, non tanto morali quanto etici, per poter essere inseriti a pieno titolo all'interno di un contesto sociale, di un contesto civile. Il secondo argomento, per passare a vicende un po' più leggere, ma neppure troppo, riguarda l'ex presidente Conte, perché in questi giorni il suo dilemma è: mi faccio ascoltare o non mi faccio ascoltare nella commissione Covid? Sapete tutti che vi è una commissione che da oltre 12 mesi sta indagando su quello che è avvenuto nel periodo del Covid, su come sono state di fatto utilizzate le risorse pubbliche, con miliardi di euro che sono stati spesi in mascherine che non avevano neppure il crisma fondamentale per essere qualificate come tali. Sono stati spesi miliardi con i banchi a rotelle per far sì che ci fosse la possibilità di utilizzare i banchi scolastici a mo' di bocce all'interno della bocciofila comunale, e però c'è stato soprattutto chi, oltre al dispendio di queste risorse, di queste energie in modo assolutamente incomprensibile, sembrerebbe che abbia utilizzato anche i soldi pubblici a scopi che non hanno nulla a che fare con la compatibilità con l'interesse pubblico. Ebbene, è stata quindi messa su una commissione non per indagare esclusivamente su quello che è stato l'operato o meno, ci mancherebbe altro, dell'allora Presidente del Consiglio, ma per indagare su come questi soldi siano stati spesi, su come spesso le procedure di gara siano state saltate, e ci mancherebbe altro, possiamo capire quelli che sono dei momenti particolarmente critici per il Paese, possiamo definirli critici per un contesto anche di carattere mondiale, e però questo non significa che si possa agire ritenendo di essere legibus soluti, quindi ritenendo di essere al di sopra o al di fuori addirittura del nostro ordinamento. E la Commissione non ha fatto altro che andare a verificare come ci siano stati dei contatti assolutamente incomprensibili, anomali, non giustificati e non giustificabili, che riguardano persone in qualche modo vicine all'entourage dell'allora Presidente Conte, contatti con il mondo delle imprese che non forniva beni e servizi per la cittadinanza, un mondo particolare, un segmento, grazie al cielo, minoritario del mondo delle imprese, che in realtà faceva affari e nulla di più, speculando su quello che è l'interesse pubblico e soprattutto sulla salute di milioni di italiani. Quindi, quando si porta avanti quello che è un profilo investigativo all'interno delle commissioni parlamentari, che non sono state inventate dal governo di centrodestra, che sono in piedi dal 1948 in poi, da quindi il momento in cui è stata celebrata l'unità repubblicana, l'unità attraverso l'emanazione della nostra Costituzione, ebbene non è che si può dire no, ma in questo caso la commissione è una commissione che è volta a creare un problema politico al presidente Conti e compagni. Ebbene, non funziona così. Innanzitutto vi è un imbarazzo notevole in questi giorni, in queste ore, anche rispetto a coloro che portano avanti il campo largo, che noi amiamo definire soltanto il campeggio allargato, no? Un po' come quel campeggio di mezz'estate in cui ognuno si alza o al mare o in montagna quando vuole, non certamente all'alba, non lavora, magari se la prende con quello che è il vicino e tutto fa tranne che organizzare quella che è la vita all'interno del campeggio. E così un po' il campo largo, no? È la sommatoria di tanti piccoli campi individuali, e per cui si arriva al campeggio allargato. Ebbene, pure all'interno di questo campeggio allargato però c'è un imbarazzo notevole su quello che sta avvenendo in queste ore. Quindi si chiede da più di una parte a Conte di sottoporsi a quello che è l'esame all'interno della commissione, di rispondere liberamente. Da qualche altra parte si chiede anche a Conte di fare un passo indietro, perché non puoi fare il controllato e il controllore
con un evidente conflitto di interesse all'interno della commissione, se tutto questo può riguardare il tuo operato. E Conte ci ha tenuto ad entrare all'interno di quella commissione perché riteneva che in questo modo potesse di fatto controllare quelli che erano i lavori parlamentari della commissione, e però se si crea una situazione di cortocircuito rispetto a quello che può essere un profilo di normalizzazione o meno del dibattito in commissione, bisogna prenderne atto. E allora perché gridare al complotto se lo strumento della commissione per la verifica dell'operato del Covid è uno strumento di rango costituzionale? Ma la Costituzione non è che può essere tirata in ballo, non può essere scippata, non può essere vitupirata soltanto quando serve a supportare le ragioni, spesso si fa per dire, i teoremi della sinistra. Quindi la Costituzione vale sempre, non può valere come se fosse l'interruttore di un sistema elettronico dove on e off vengono inseriti alla bisogna, a seconda soprattutto di quelle che possono essere le esigenze di Tizio, Caio, Sempronio. Allora il presidente Conte è giusto che si sottoponga, è opportuno oltre che giusto che si sottoponga a quello che è il dibattito e soprattutto a quelle che saranno le domande all'interno della commissione, senza invocare nessuna scusante, senza invocare nessuna scappatoia, e dopodiché il popolo sovrano, quello sì, deciderà se ci sono stati dei momenti da rivedere, ecco, vogliamo essere edulcorati, edulcoranti, oppure se in realtà tutto quello che è avvenuto in quel periodo, acquistando milioni, anzi miliardi di mascherine che non avevano neppure il crisma del foglietto di carta dell'A23 o dell'A24, se tutto questo fosse ascrivibile ad un mero errore, se fosse ascrivibile in realtà a quello che poteva riguardare la contingenza del momento, oppure se vi è dell'altro, e a quel punto è chiaro che la Commissione trarrà o potrebbe trarre le dovute e le doverose conseguenze. L'ultimo argomento riguarda indirettamente quello che è il profilo dei flussi migratori, che in questo momento il governo di centrodestra, in modo particolare la Lega, vogliono continuare a disciplinare in funzione di quello che è l'interesse del cittadino, del paese e anche di coloro che in modo regolare entrano in Italia, ma questa situazione, che è quella dei flussi regolari, va in realtà ad inserirsi, va ad innestarsi rispetto ad una indagine statistica che è stata diffusa nella giornata di ieri da parte del Sole 24 Ore e che vede nel periodo 2021-2025 un calo di circa 170.000 unità di iscrizione all'INPS di badanti e di colf in alcune regioni, in modo particolare del centro-sud del nostro paese. Ci stiamo riferendo al Molise, alla Calabria, alla Sicilia. Bene, che cosa sta emergendo? C'è un dato che è assolutamente inspiegabile. Mentre la nostra popolazione continua ad invecchiare, come è normale che sia in tutta Europa, con la necessità che ci sia un ricambio anche veloce di carattere generazionale nella pubblica amministrazione, nelle imprese, continuando a investire come fa questo governo sulle nascite, sulla natalità, ebbene, mentre da una parte avviene tutto questo, quindi c'è un aumento della domanda di fatto anche di assistenza pubblico-privata, ma comunque di assistenza attraverso colf e badanti, e dall'altra c'è una diminuzione delle iscrizioni effettive all'interno dell'INPS, un'iscrizione molto preoccupante perché stiamo parlando di circa 170.000 unità in appena 4 anni. E significa che c'è qualche cosa che non quadra. Ecco, noi non vorremmo, ma questo non è soltanto un nostro pensiero, è in realtà un ragionamento lineare che viene fuori da quella che è la possibilità di andare a verificare perché questo tipo di diminuzione sotto il punto di vista statistico non coincide, non combacia
con quella che invece è la domanda di servizi e di assistenza sanitaria e sociale ad anziani e famiglie. E allora il dubbio atroce è che in qualche modo ci siano ancora una volta i furbetti del nero, i furbetti della irregolarità, di coloro che in qualche modo continuano ad investire su quella che è la non regolarizzazione all'interno del nostro paese dell'ingresso e della permanenza. Perché se diminuiscono quelle che sono le ipotesi di regolarizzazione, è chiaro che diminuiscono conseguentemente quelle che sono le ipotesi e soprattutto i casi di iscrizione all'INPS all'interno di quelle che sono le gestioni che riguardano lavori di carattere occasionale, spesso anche di carattere stagionale, ma che comunque attengono a categorie che di tutta evidenza oggi in questo paese sono le categorie verso le quali spesso viene indirizzata la manodopera che proviene da parte di paesi fuori dall'orbita della nostra comunità europea. Questo significa che quindi ancora una volta chi parla contro quelle che sono le politiche di regolarizzazione e soprattutto di disciplina dei flussi migratori portati avanti dal centrodestra e dalla Lega non sa di che cosa parla, non si rende conto che vi è la necessità in questi casi di avere un quadro assolutamente coerente e completo con quello che è il profilo della sostenibilità della domanda e dell'offerta, la sostenibilità dei flussi migratori, perché se si colloca in modo abusivo della manodopera all'interno del nostro paese in questi settori, come in altri settori particolari, come quello dell'agricoltura o del trasporto pesante, non si fa altro che istigare qualcuno alla violazione delle regole. E non stiamo parlando soprattutto o soltanto di regole che attengono all'immigrazione clandestina, ma quando l'immigrazione da clandestina diventa addirittura in alcuni casi e in alcune zone del nostro paese prevalente rispetto alla regolarizzazione di questi flussi migratori, significa che non si tutela più neppure lo stesso migrante che vuole entrare in modo regolare seguendo i flussi migratori nel nostro paese. Bene, dobbiamo considerare un altro elemento di cui molto spesso la stampa, soprattutto la stampa di sinistra, non parla assolutamente. Stiamo parlando del dato statistico che vede il nostro paese in competizione diretta con la Spagna nel corso degli ultimi 4 anni sulla questione relativa alla percentuale dei flussi migratori. Abbiamo che ogni anno vengono regolarizzate circa 180-190 mila persone e c'è questa sorta di gara tra noi e la Spagna per cui ce la battiamo con la Spagna all'interno dei 27 dell'Unione Europea per avere il primato delle regolarizzazioni. Questo significa che il nostro concetto, il concetto del centrodestra e soprattutto il concetto della Lega di disciplina delle migrazioni non ha nulla a che fare con quello che può essere un profilo di discriminazione sotto il punto di vista della provenienza, della cittadinanza, sotto il punto di vista di un corretto utilizzo ed integrazione delle risorse. Siamo ancora una volta consapevoli del fatto che la nostra è una società all'interno della quale debbano convivere le diversità, ma tutto questo deve essere rapportato alle regole del nostro paese, alle regole che sono in vigore nel nostro tessuto sociale e quindi all'interno della nostra penisola, soprattutto grazie a quello che è stato un uso sistematico, intelligente e razionale della disciplina delle migrazioni portata avanti da parte del governo di centrodestra e, possiamo dirlo con enorme fierezza, portata avanti da parte di quelli che sono gli input della Lega. Quindi chi in questo momento continua a parlare a sproposito
di migrazioni, addirittura demonizzando quello che è il fenomeno delle migrazioni, non fa parte della nostra cultura di centrodestra e non fa parte soprattutto della cultura della Lega, ma neppure fa parte della cultura del centrodestra e della cultura della Lega chi continua a utilizzare le migrazioni, soprattutto quelle irregolari, in modo assolutamente specioso, continuando di fatto a speculare sulle disavventure altrui e cercando di violare le regole del buon vivere civile del nostro paese. Buona settimana ancora a tutti. Avete ascoltato La belva civile.